Non usare male di me, ti ammazzi, hai capito? Non usare male di me, ti ammazzi, hai capito? Non usare male di me, ti ammazzi, hai capito? Non usare male di me, ti ammazzi, hai capito? Non usare male di me, ti ammazzi, hai capito? Non usare male di me, ti ammazzi, hai capito? Non usare male di me, ti ammazzi, hai capito? Non usare male di me, ti ammazzi, hai capito? Non usare male di me, ti ammazzi, hai capito? Non usare male di me, ti ammazzi, hai capito? Non usare male di me, ti ammazzi, hai capito? Non usare male di me, ti ammazzi, hai capito? Ammagniatevi, acetatevi! Ammigatevi, cercatevi! Io ho trovato qualcuno da queste parti! Sveglia, mi senti, sveglia Che cosa facciamo? Troviamolo, i prossimi saremo noi, avete sentito? Adman, mi senti? Parti vedere Aspettati, vado nel fai Aspettate, che cosa venga fusa sotto un'ondata corrosiva gigantesca Chiedo troppo Non mi piace per niente Non l'avete ancora trovato? Che cosa aspettate? Lui è qui sotto, lo so Lo sapete anche voi, datemi da fare Dove è finito? È scomparso O Dio, è sparito nel nulla O Dio, è sparito nel nulla O Dio O Dio O O Oh, manca qualcuno, continuo a perdere il conto Hai sentito il capo? Il Joker aveva ragione, l'ho trovato qualcuno Che cosa ti è successo? Come va? Che cosa succede? Zitto e continuo a cercare Lasciatelo qui, sparpagliatevi e trovate barba Questa volta ti prendi Non, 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 non Non, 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 non L'ho perso, maledizione, dov'è? Siete prontati? Sì, sì, sì Credo di aver rovesciato la zumba sul mio costume preferito La toglie più questa macchia Oh, ma immagino che accadde più paura di strane bamba Ma siete sani Oh, ma? Oh, ma? Oh, ma? Oh, ma? Oh, ma? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.